Una delle domande più difficili che è capitata a tutti di ricevere è: mi consigli un film da guardare? E succede puntualmente sempre la stessa cosa, la mente si offusca, tu cominci a vedere sfogato, sviena, ambulanza, ricovero immediato. Ma se c'è qualcosa al mondo trash quasi quanto le canzoni neomelodiche, forse qualche volta pure di più, sono i film con le produzioni autonome, quindi con le produzioni a low budget, senza una lira praticamente. Qualcuno di voi probabilmente avrà già visto il mio video commento sul film Il seme dell'odio. Se non l'avete fatto, ragazzi, non vi siete persi niente, però vi dico che non potete perdervi questo. Benvenuti, io sono Diego Laurenti, per gli amici Diego Laurenti, in famiglia mi chiamo Diego Laurenti e nell'intimità mi faccio chiamare il Nero Laurenti. Ma adesso sigla! Non ce l'ho la sigla, cioè non l'ho fatta, non c'ho voglia di farla. Ma prima di andare a vedere il video e prima di metterci due rete in canna, perché è quello che succederà fondamentalmente, vi ricordo che potete seguirmi su quel social dove tutti diventano famosi. Che cosa c'ho sulla mano? Oddio, mi sono fatto male. Dicevo, su quel social dove tutti diventano famosi, che capito, un po' tic, che poi ti prende pure un po' di toc, capito, per dire queste cose qua. E anche su quell'altro social dove uno mette le storie e racconta e fa vedere che durante la giornata fa un sacco di cose, ma poi alla fine che cazzo fa mai niente, ragazzi. Adesso prendete popcorn, patatine, metteteli da parte perché lo sforzo di vomito starete all'angolo. Guardiamo insieme questo capolavoro intitolato Giustizia Divina. La paura di che cosa? La paura fa una manta. Dolore perché sta bevendo l'acqua, quella è acqua analcolica. Cazzo ha fatto a bagnarsi così? Cioè ha bevuto proprio da sopra. Quindi per adesso abbiamo la paura, il dolore, l'abominio ed è uscito lui. Anche se ha scritto il baffone. Io e i miei amici copriremo la tua quota. Avete giocato la bolletta? Ma tu devi darci tua figlia. No, ma come? Non si può acquistare una ragazza, come devi darci tua figlia? Ha solo 16 anni. Ma ha ragione, ragazzi, maronna. Almeno i 200 li vale tutti. Ma come 200 li vale tu? Ma che stiamo guardando? Superpotere dei spuccaccioni! Azione! Sta da pittare l'angoppe. Fermo, sono morto, pezzo di merda! Beh ragazzi, pure con un po' più di educazione, cioè basta dire salve, buonasera, questa è una rapina, senza offendere. Ma questa è una rapina! Oddio, non l'ho fatto, sono benefici! A parte i livelli di recitazione che tu dica fa, però pure i test sparate se tu mi avessi detto oddio, Madonna mia, voglio! tagliamo la barba che gli facciamo il danno più grande. Pigliate tutto cosa, ci dà Beh ragazzi, comunque non credo che la refurtiva sia tanto consistente, Cioè se pure doveste riuscire a fare il colpo fate una figura in me. Commissario, è scattato l'allarme antirapina. Commissario, dobbiamo andare subito. C'è miseria, qua stanno i ladri. Apertura volante. Ah, ma vai più piano, perché sennò poi rischi pure che le acchiappi, capite se fai prima. La bandipolata. La clip rubata dalle esercitazioni vigili del fuoco, una cosa meravigliosa. Un posto di blocco che non ferma nessuno. Ah però questa suora, Anche lui quando l'ha vista, ha visto che era così buona, ha detto sorpresa. Ci sono persone nella vita che non ti toccano minimamente. Sì, perché per esempio se uno vive in America e tu stai in Italia, ma come vi toccate? Cioè vi dovreste vedere per toccarvi poi? Dipende. E altri invece che ti rimangono nel cuore. A Cristina D'Avena, a me per esempio, a me Cristina D'Avena non è mai uscita dal cuore. Mia moglie la fa divinamente. Scusatemi, che cosa? Noi stavamo vedendo le suore che cosa fa tua moglie bene? Mia moglie invece la fa una schifezza. Potrei sapere di che si parla o nel caso portate le vostre mogli così lo capisco meglio? Non me lo faccio dire 2 volte. Come vorrei che mi dicesse così il corriere ogni volta che gli dico mi lasci il pacco nell'ascensore? Stronzo! E invece mi risponde così. Loro sparano così, un po' raro, come quando gli annaffio le piante, capite? Loro sparano. Complimenti sempre per gli effetti speciali fatti. Hanno fatto un suoricidio. Ci stanno scapocchiando le suore, che è successo? Pantene. Quest'estate con Pantene indossa i tuoi capelli. Scusate sorelle, ma perché vi state smontando? Ah, suora a mezze maniche, poi? Ah, suora, super suora questa. Io sono molto cattolico, Non sono sempre stato cattolico, da quando ero così. Madre, ma mi vedrebbe quasi a dire, madre.
Io domenica vado in chiesa, io tutte le domeniche vado in chiesa, poi martedì pure, ci state voi martedì, io ci vengo. Ah, qua chi corre più veloce, capite? C'è il suo passo. Bravissima, siete una suora che spara veramente i miracoli. Voi siete una suora più che somiglia da mia zia, quindi vi voglio bene. Non vi ricordate di me, vero? Con questi occhi spiritati io avrei un po' paura. Il monastero, Di Santa Chiara tengo cuore scure. le monache, Di Baviera, le conosco tutte quante io le risposte, sorelle uccise. Padre di un figlio assassinato, Massimo Decimo Meriti, è arrivato. E sarebbe? Siamo la mano armata di Dio. No, scusatemi però, in che senso? Non ho capito, state un po' travisando. Dio non ha una mano armata. Vabbè, fate come volete voi. State per incontrare il vostro creatore. Signore, voi vi dovete allontanare dalle droghe. Non so quante volte ve l'ho detto, fanno male, molto male. Voglio chi ha fatto questi effetti speciali, vi prego, io lo devo abbracciare, veramente, e gli devo dire che tutto passerà, perché tutto passa nella vita. Tranne su film, questo non passa mai. Giustizia divina, spero non al cinema. Beh, ricapitolando, insomma, ci stavano delle persone che volevano acquistare una ragazza per 200.000, non sappiamo se euro o dollari. Subito dopo c'è stata una rapina molto maleducata, perché non hanno detto buonasera, hanno fatto una rapina, hanno uccisa una, quello con la barba invece l'hanno lasciata, hanno rubato tutta la bigiutteria, che poi voglio dire, ma quanta sarà dire furtiva. Dopodiché è scattato l'allarme e la polizia si è mossa subito sul loro Windows 1901, ma ahimè una volta partita l'elicottero delle esercitazioni dei pompieri, perché giustamente erano i vigili del fuoco, non era la polizia, non è successo niente. Una suora che ci ha detto che le persone da lontano non si possono toccare, questo lo sapevamo già e ne eravamo consapevoli. Due uomini dicono che la moglie di uno lo fa bene, la moglie dell'altro lo fa male, poi arriva il corriere che non mi dice lo faccio subire, dice ah stronzo. Gli stessi ladri che hanno rubato la bigiutteria fanno un suoricidio, incredibile, un suoricidio senza pietà così. Le suore si spogliano, due buona state dicendo dalle altre cose, domenica io vado in chiesa, ve l'ho già detto, vanno a cercare gli assassini e si vendicano, e uno di questi caccia le ali. Questo è il riassunto di Giustizia Divina. Io resto sempre senza parole, ma forse è meglio così, perché è meglio dire meno, anche fare meno fosse meglio. Se questo video vi è piaciuto lasciate un mi piace, io sto già lavorando ai nuovi video, ai nuovi format, tra le altre cose a settembre ci saranno grossissime novità e potrete partecipare anche voi alla realizzazione di video. Ebbene sì, perché darò la possibilità a 20-30 persone di assistere come pubblico alla registrazione dei video. Spero che questa cosa tra le altre cose vi piaccia, me lo fate sapere nella sezione commenti, perché io vi rispondo, veramente leggo, pure perché su pochi commenti, non è che su tanti. Vi ricordo che potete seguirmi sul social, quello là dove tutti sono famosi, e su quell'altro là dove si fanno le storie. Salve, che bella giornata, oggi fa proprio caldo, oddio santo, ho fatto una storia. Sapete di cosa sto parlando. Adesso me ne vado sempre con il suono della scorreggia, che a me mi fa sempre ridere questo fatto, è una burla proprio mia, guarda.